mezzanotte è già parecchio che è suonata a Palazzo Vecchio. E Firenze la dorme al fine tra i guanciali delle colline. Tutto tace di camminare, senti tu passo rimbombare. E per poco tu chiedi scusa sotto ad ogni finestra chiusa. Dormi Davide di Biancone, i campanile, i cupolone. Dormon tutti i celebri sassi, dorme l'autista dentro i tassi, sulla vettura il vetturino e in piedi dorme anche il ronzino. Tutto dorme come in panna. L'arno canta la ninna nanna. Però qualcuno di girare anche di notte tu puoi trovare. Un fossato qualche signora che sorride ti chiede l'ora. E trovi pure senza fallo l'utilitario pappagallo. Che considera vera pacchia dare un passaggio a qualche racchia. E la coppia ritardataria che l'ha tanto bisogno d'aria, che va in cerca d'angoli bui, il perché lo san lei e lui, e trovi sempre a girelloni qualche branco di chiacchieroni. Con codesti l'arno si inganna, canta invano la ninna nanna. Ma anche in qualche casa un manca chi la notte la passa bianca. La Fanny che veglia il bambino, Giorgio che gli studia il latino. La sora Pia che è infuriata, lava una bella risciacquata. Ai Soppoldo che è rincasato, niente meno ai tocco passato. E la sposa e il giovane sposo che si son detti buon riposo, ma che a letto van troppo presto e ogni poco di due gli è desto. Ed infine solo Anacleto che gli ha furia d'andare sui greto, va sull'Arno a pescare a canna e li trova la ninna nanna.